Oh ma dove cazzo è sta curva di merda Dove cazzo sono passato Ma dai, vedi? Queste sono le minchiate che ti propina sto cazzo di c... Le ho un consiglio per la vita raga, studiate un po' di fisica, studiate Molto importante eh Non di qui, mi piace il culo Non ci voglio credere Salve a tutti ragazzi e bentornati nuovamente a questo mio canale Come potete vedere ci troviamo nuovamente con un video dedicato a VRC Generations Con lo scorso video ci eravamo cimentati nel rally di Portogallo Io vado a vedere le statistiche perché... In realtà le classifiche perché non mi ricordo tipo quinti eravamo... No terzi è vero, eravamo saliti a podio E ci siamo riportati in prima posizione E per quanto riguarda i punti RS ne abbiamo due Ma preferivo... Vabbè adesso non ho il pad come al solo Vabbè Preferivo aspettare di avere almeno un altro terzo punto per sbloccare il bonus che vedete lì in basso Con la mezzaluna che praticamente ogni riposo ti ripristina a tutti i membri della squadra Cosa che stavolta mi sono dimenticato... Cioè mi sono ricordato di mettere perché per due tappe Gli intere tappe mi sono dimenticato di assegnare la squadra E abbiamo combinato disastri In alto a destra abbiamo stato 29% Credo che sia lo stato della macchina Boh dall'ultimo rally non abbiamo riparato Solo che finché non acciglia quello dopo non puoi Allora qui abbiamo un evento vuoto prima del rally d'Italia Ci troviamo in Sardegna E non mi sembra il caso di fare né sfida costruttore né prova costruttore Più che altro abbiamo il rally di Sardegna già adesso Quindi verrebbe un video lunghissimo Facciamo riposo anche se non serve Un cazzo di evento, di intermezzo Poi subito un rally Cioè quanto cazzo esce lungo il video? Impossibile Naturalmente vi ricordo che questi sono i nostri settaggi di difficoltà Danni, lunghezza rally Avrei detto che l'avrei abbassato a 123 Teniamola a 124 e rischiamo Vi ricordo anche un'altra cosa Che c'è scritto il numero di tentativi rimasti 2 Vuol dire che tu puoi riavviare una volta sola Non che hai tentativi rimasti 2 e riavvi 2 volte No Perché tu parti e già quello è il primo tentativo Riavviando quello è il secondo tentativo Quindi spero di essermi spiegato abbastanza bene E nulla Continuo ad avere problemi con questa cazzo di Citroen No stavolta non voglio fare nessun shakedown Andiamo avanti così e basta 8 terra dura e 2 morbide Ho ancora problemi con questa Citroen Non so se avete visto in tutte le tappe che abbiamo fatto per ora in VRC2 con questa Citroen E ci giriamo spesso in testa coda È veramente un serio problema Abbiamo una tappa da 5 km e poi da 2 E poi da 4 ok Sì bruciamoci tutte le dure E usiamo un treno di morbide Così dopo ci teniamo le dure Ho visto che abbiamo la tappa da 13 km E non ci sono tappe da 20 qui in Sardegna La più lunga è quella da 13 Che naturalmente fare un 2 volte In un verso e poi nell'altro E niente quindi direi che possiamo buttarci inizio alla giornata Ripeto ho seri problemi con sta cazzo di Citroen Mi succedeva anche con la Ford Fiesta lì in VRC3 Junior Cazzo però con questa mi succede troppo spesso Ha un livello di difficoltà così alto Come vi ho già detto nello scorso episodio Che tra l'altro vi invito a recuperare È critico girarsi anche senza fare danni Cioè ti giri Perdi veramente tanto tempo Tralasciando poi gli eventuali errori dove la macchina la danneggi È veramente pericoloso Speriamo bene 5 km Si parte Sinistra 4 stringe In sinistra 5 chiude Frena Per tornante destro In sinistra 3 corta E destra 2 non tagliare In sinistra 3 corta In sinistra 3 corta In sinistra per tornante sinistro I tornantini Dai E destra 1 non tagliare Ricordiamoci che siamo in Italia qui eh Dobbiamo farci rispettare Mica se perdiamo qua Mica quinto Quinto YouTube E destra 4 chiude E sinistra piena non tagliare E destra 5 dossi chiude Porca Eva E niente Eh no uso riavvio Mannaggia quelle rocce di merda 3 Non abbiamo più riavvio Andiamo No mi devo concentrare Dai basta Minchiazza In sinistra 4 chiude Chiude Frena Per tornante destro In sinistra 3 corta E destra 2 non tagliare In sinistra 3 corta In frena Per tornante sinistro Cazzo E destra 1 non tagliare Oh non la digerisco proprio sta Citroen eh E sinistra 5 corta E destra 4 chiude E sinistra piena non tagliare E destra 5 dossi chiude Ecco perché mi E sinistra 3 chiude Non vedo la strada Oddio Occhio Cazzo E sinistra 5 corta In destra 5 In sinistra 4 corta Apre Non abbiamo mai corsi in Sardegna eh E destra 5 In sinistra 3 corta Questa è una tappa nuova In destra piena 200 Sud dossi Destra 4 non tagliare 40 Quindi questo aumenta anche le nostre incertezze Proprio non conosciamo nulla Di Sardegna Sinistra 3 molto lunga Chiude In destra 5 stringi 50 Cazzo Dai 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 Rientra rientra Destra 5 chiude 30 Destra 5 corta Chiude 3 Non tagliare Stringi all'incrocio In sinistra 5 stringi Stringi 30 Dai girala Girala Destra 3 apre E sinistra 4 In destra 5 stringi 30 Curve in destra 5 50 Minca soffriamo già eh Sinistra 5 corta 30 Stai al centro E sinistra 5 corta Taglia In destra 5 E sinistra 4 Chiude molto Lunga Stringi Non male non c'erano Roccela in mezzo In destra 6 Su cima In sinistra piena C'è tutta sta sterpaglia di merda Che ti nasconde le curve raga Eccala In attenzione Frena Per secca destra E destra piena Dossi 100 E sinistra 2 Chiude Media E destra 3 Lunga Apre 40 In sinistra 3 Apre In sinistra 4 Su cima E destra 4 Su cima Chiude In sinistra 5 Tutte in salita Me le da Destra 5 40 Attenzione Frena Per secca destra 80 Stiamo Stiamo Buscando Destra 6 Lunga Chiude 40 Siamo proprio lenti Ma me ne accorgo di essere lento raga Non è solo Una sorpresa Proprio me ne accorgo In destra piena Chiude 5 E sinistra 5 Dossi Non tagliare E destra 3 Lunga Non tagliare Apre 60 Su cima Destra 5 Chiude In sinistra 4 Freno pesante Per tornante sinistro Non tagliare 60 Dai Cira là E destra 5 Chiude Corta 30 Per arrivo L'abbiamo buscati Di santa ragione Minchia raga Veramente In Borre C2 Io non credo Sia solo colpa Della difficoltà Sto proprio soffrendo In generale Minchia Noni siamo arrivati Naturalmente Arriva primo Quello che è primo In classifica Cioè no Siamo noi Quello il secondo Ma vabbè Eh dobbiamo metterci sotto Dobbiamo metterci Proprio mi sento insicuro Raga Proprio L'ho avverto Quindi E' più una critica Costruttiva Cioè proprio Mi autocritico Mi sento Proprio lento Mi sento Solo che Non lo so Sarà il periodo Sarà la macchina Non lo so Non lo so Io direi che possiamo andare ancora con Queste gomme Vai 5 4 3 2 1 Via Tornante destro Non tagliare 30 In salta Ah i circuitini Sono questi 8 al freno a mano Quello è meglio da fare in prima Quanto mi distra E il suono Della sua macchina Cazzo Destra 2 Corta E attenzione Tornante sinistro Non tagliare In destra 5 stringi E sinistra 1 Corta Non tagliare E tornante destro Non tagliare 30 In salta Girala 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 La sento un po' morta In marce basse Che cazzo ha? La sento un po' morta Raga La sento morta Attenzione Destra 3 Intornante stretto Destro Balla interna In sinistra 1 30 Non c'è come le pelo bene Però eh Vedi? Sono tutto giù di gas Come se avessi il TC attivo Ma Sì sicuramente siamo arrivati i primi Ma Non è che abbiamo recuperato granché Sul totale Primi 15 secondi di distacco Siamo in quarta posizione Eh sì Sui tratti Diciamo Di circuito Riusciamo a girare meglio Quando ci va di culo Me la sono cavata abbastanza E ho fatto peggi In altre Piste Minchia di notte Eh occhio qua Gomme Continuiamo a bruciare queste Quanti chilometri Quattro chilometri Vai 5 4 3 2 1 Partenza 30 destra piena Dossi Stringi E sinistra 3 E destra 3 Discesa Chiude Non tagliare 30 Attenzione Sinistra 3 Dossi Stringi In destra 5 Freno pesante In sinistra 3 Non tagliare Apre In bosco Minchia E sinistra 6 In destra piena Stringi 40 Sinistra 5 Lunga 30 Destra 6 In sinistra 5 50 Per destra 3 Su cima Stringi Apre E destra 4 Media Per destra 3 Corta In sinistra 3 Corta Porca Eva Destra 4 Lunga Su cima Chiude Sinistra 4 Corta Su cima In destra 3 3 G Cima In sinistra 4 Corta Discesa No non ho il tc Perché non si girerebbe così la macchina Non so che cazzo aveva lì in pista Destra 4 Dossi Non tagliare Apre In sinistra 3 Lunga Stringi Vedi no no Non ho il tc Destra 3 Corta Apre E destra piena Dossi In destra 4 Chiude In sinistra 5 Chiude E destra 4 Non tagliare E sinistra 5 Corta Destra 4 Chiude In sinistra 5 Corta 50 E destra 4 Stringi In sinistra 3 Corta 30 Sinistra piena Su cima E sinistra 5 Apre 50 Sinistra 4 50 Cazzo Destra 4 Chiude Lunga Stringi E sinistra 3 Chiude In destra 5 Frena No Ma dai Vabbè Non Non do più Impressioni Su come si gira La macchina È totalmente Reale Ma completamente Raga Cioè Non Non si gira Così un'auto Nel rally Secondo me Poi Ognuno può pensare Quello che vuole Per fortuna Non siamo in regime Di dittatura Ma Non è reale Come l'auto Si cappotta Assolutamente No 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 Giochiamo Riavvio L'unico 30 Attenzione Sinistra 3 Dossi Stringi In destra 5 Freno pesante In sinistra 3 Non tagliare Apre In bosco E sinistra 6 In destra piena Stringi 40 Sinistra 5 Lunga 30 Destra 6 In sinistra 5 50 Per destra 3 Su cima Stringi Apre E destra 4 Media In destra 3 Corta In sinistra 3 Corta 40 Destra 4 Lunga Su cima Chiude Raga c'è qualcosa Che mi taglia La potenza Della macchina Comunque In destra 3 Stringi Cima In sinistra 4 Corta Discesa C'è qualcosa Che mi taglia La potenza Nella macchina In destra 4 Dossi 30 Destra 4 Dossi Non tagliare Apre In sinistra 3 Lunga Stringi Destra 3 Corta Apri Minchia Sono stato veramente Tanto interno E rischioso C'è lo fai Se la conosci Naturalmente non la conosco Mi sono buttato a caso Per questo Dovete pericoloso E destra 4 Non tagliare E sinistra 5 Corta Destra 4 Chiude In sinistra 5 Corta 50 E destra 4 Stringi In sinistra 3 Corta 30 Sinistra piena Su cima E sinistra 5 Apre 50 Sinistra 4 50 Destra 4 Chiude Lunga Stringe E sinistra 3 Chiude In destra 5 Frena Per destra 3 Non tagliare Chiude E sinistra 1 Intornante destro Apre Non ti cappottare Non ti cappottare No dai dai Porca Non t'azzardare Fra Non t'azzardare Occhio Minchia curva Dopo un salto Maledetti Mi piace proprio vedere Che le persone Si fanno male In un incidente d'auto Per mettere Una curva Dopo un salto Sinistra 3 Corta 40 Destra 3 Non tagliare E sinistra 5 70 Sinistra 3 Molto lunga Su cima Chiude Niente Porca puttana Raga Minchia ma troppa Tensione Però Ma che cazzo Come siamo arrivati I primi Si Di 2 secondi E 2 Quindi saremo ancora Lì in classifica Quartie 10 secondi E' fattibile Allora l'unico modo E' fattibile L'unico modo E' non sbagliare Ma è impossibile Non sbagliare E' impossibile Vedi comunque L'uscita Vedete L'uscita Che ho fatto In Nell'ultima curva Lì abbiamo perso tanto Cioè vedi anche Il minimo errore Come Avete capito E' assurdo E' veramente assurdo Allora io riparo Mi avanza tempo Eh perché abbiamo Il meccanico Quello bravo Vedi Buono Buono Cioè Ci costa un bel po' Però almeno Adesso Dobbiamo fare La tappa Da 13 E da 5 Ok Tutti i treni Di gomme nuovi E ne abbiamo Altre due Di riserva Perché adesso Quelle sfonderemo Un bel po' Con Quasi 19 km Sono due tappe No E dopo ci sarà Un altro cambio E lì poi vedremo Che gomme usare In riserva Useremo Queste due E poi vediamo E poi vediamo E poi vediamo Va bene Dai 13 km Io in tutto questo Spero che l'elgato Non mi rovini la registrazione Perché se no Buttiamo la serie E la buttiamo sì Perché abbiamo già Perso le rally di Croazia Gli eventi di intermezzo Dici Vabbè dai Ok In un certo senso Sti cazzi Però 5 4 3 Un altro rally perso No eh E quella di prima Quindi ci sarà Qualche ramificazione E destra 3 Discesa Chiude Non tagliare 30 Attenzione Sinistra 3 Dossi Stringi Prima ho letto Freno pesante Qua Stringi Così perché era notte E sinistra 6 In destra piena Stringi 40 Sinistra 5 Come si sbilancia Destra 6 In sinistra 5 50 Per destra 3 Su cima Stringi A3 E destra 4 Media Per destra 3 Corta In sinistra 3 Corta 40 Destra 4 Lunga Su cima Chiude Sinistra 4 Corta Su cima Io i fari li avrei Accesi comunque Ma su questo gioco Mi sa che non puoi Di giorno Accendere i fari Non è come Dretterelli In destra 4 Dossi 30 Destra 4 Dossi Non tagliare Apre In sinistra 3 Lunga Stringi Destra 3 Corta Apre E destra piena Su Dossi In destra 4 Chiude In sinistra 5 Chiude E destra 4 Non tagliare E sinistra 5 Corta Destra 4 Chiude In sinistra 5 Corta 50 E destra 4 Stringi In sinistra 3 Corta 30 Sinistra piena Su cima E sinistra 5 Noi tirala Noi tirala Tirala Sinistra 4 50 Destra 4 Chiude Lunga Stringe In sinistra 3 Chiude In destra 5 Frena Per destra 3 Non tagliare Chiude 6 secondi 6 secondi E sinistra 1 Intornato destro Apre Per attenzione Salta grande In sinistra 5 Chiude 3 Ma che cazzo è? I primi hanno tagliato le curve In sinistra 4 Chiude Su cima Ok la ramificazione è questa Ora è tutto diverso Credo No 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 Sto tratto l'avevamo già fatto E destra 5 Corta E sinistra 3 Lunga E destra piena In sinistra 3 Dossi Stringi Su cima 40 Destra 5 E sinistra 4 Lunga 30 Mazza che sole In sinistra 2 In destra piena Lunga In destra 6 Corta Stringi E destra 5 Corta In sinistra 4 Corta Apre 250 Su cima Destra 6 Chiude 4 Taglia poco 40 Sinistra 4 Chiude 40 Attenzione Frena Per tornante destro Non tagliare Apre lunga Gira la Oh ma dove cazzo è Sta cuba di merda In sinistra 4 Su Dosso In sinistra 3 Chiude molto lunga Su cima Ragazzi ma avete notato che ogni tanto l'audio ripoppa Questo è un problema del gioco eh Me ne ero accorto in registrazione ma Lo sta facendo anche adesso Questo viene dal tv Cioè il gioco Attenzione frena Sinistra 2 Non so se avete presente i vecchi tv tubo catodico Quando tipo C'erano delle interferenze audio E sentivi Prr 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 Così no Non so se rendo l'idea In sinistra 4 Chiude Su cima In destra 4 E non so come li stiamo abbuscando Sinistra 6 Chiude 3 Media Non tagliare In destra 2 Media Chiude Figurati Eh certo Proprio messo a righello Quel muro Che proprio ti ci pianti Sinistra 3 Corta In destra 4 Suddosso In sinistra piena Corta Su cima In destra 5 Molto lunga Chiude 4 In sinistra 6 In destra 5 Corta In sinistra 6 In destra 5 Corta 40 In sinistra 5 60 Sinistra 5 Chiude In destra 4 Corta E curve E curve In sinistra 3 Stringe Non tagliare E destra 5 Riprendiamo Cazzo Cazzo i muretti C'erano qua Oddio Attenzione Attenzione Frena Sicca sinistra Apre 30 Sinistra 5 E sinistra 4 In destra 3 Molto lunga In sinistra 5 Corta Albero interno In destra 5 50 In sinistra 3 Lunga Apre 200 Dossi Vai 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 Attenzione Sinistra 5 Frena In destra 3 Corta Molto stretta Taglia In sinistra piena E destra 3 Cioè questa era la sinistra 3 Molto stretta Ma va va Ma levati Imbecille In sinistra 1 Media Non tagliare In destra 3 Taglia In sinistra 3 Piena Chiude In destra 3 Chiude In sinistra 4 Corta Non tagliare In destra 2 Apre Cazzo Non finire gioco E figurati E certo E certo Cos'è VRC Stavo giocando Troppo bene Che dovevi farmi girare Dai Su Sputa Arrospo In destra 5 Corta In sinistra 1 Non tagliare Ma vaffanculo Figlio di puttana Taglia poco Taglia poco Minchia Perché mi dici taglia poco Ci sono le rocce Non puoi tagliare nulla Altro che taglia poco Cazzo Ti pago a fare Ok Quando dici taglia poco Non si può tagliare In destra 4 Corta In destra piena Su cima 100 Non vedo la strada Questa è 2 Non è 3 E figurati Metticene in altra Di roccia Non so che cazzo Ho combinato Abbiamo evitato le rocce Strescia Parasole Di merda Dove cazzo Sono passato Tornante sinistro Non tagliare 50 Dossi Destra 3 Lunga 100 Destra 4 Corta Stringi E sinistra 4 Corta Dossi 30 Sinistra 6 Corta Stringe Su cima In destra 5 30 Occhio Sinistra 6 E sinistra 4 Non tagliare E sinistra 3 50 Le rocce E destra 4 Corta Non tagliare E sinistra 5 Dossi Incoraggiante Sinistra 4 Corta In destra 4 No Girala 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 Che perdiamo tempo E sinistra 3 Non tagliare In destra 4 Corta Non tagliare Non tagliare E sinistra 3 Stringi Salita In destra 4 Chiude Su cima 30 E destra 4 Non tagliare 30 Sinistra 3 Molto lunga Chiude In destra 3 Corta In sinistra 4 Corta E destra 6 Chiude 4 In sinistra 6 Lunga Per arrivo Dove cazzo sta L'arrivo L'immortacci tua Che stava A 800 Km Non è andata Così male Solo che Non siamo arrivati I primi E questo mi deprime Non poco Siamo arrivati i terzi Con 4 Secondi e 3 Oddio però Da Yari Utenen Non da Marco Che era primo Nella tappa totale Vediamo un po' Quarti Minchia Bello A posto Cioè praticamente i primi due ci hanno seminato di 12 barra 14 secondi Vabbè il rally è perso No non tengo proprio il passo raga Questa volta dico veramente dalla prossima tappa abbassiamo la difficoltà Non riusciamo a reggere il ritmo Cioè non Non si arriva mai primi E Secondo me è troppo così Mi accorgo anche che non riesco più ad essere tanto divertente durante il rally Mi devo veramente concentrare troppo E a me questo non piace Ci sta comunque di prendere il gioco con una certa serietà D'accordissimo Però Così è troppo Secondo me così è troppo Cioè troppo Troppa concentrazione Via 50 sinistra 4 chiude 40 Attenzione Frena per tornante destro Non tagliare Apre lunga In sinistra 4 Su Dosso E sinistra 3 chiude molto lunga Su cima E destra 5 In sinistra 5 lunga Chiude Su cima E destra 4 In sinistra 4 lunga 50 Attenzione Frena Sinistra 2 Non tagliare 50 Sinistra 6 corta E destra 5 chiude E lunga Incoraggiante Sì Ci servono 15 secondi Per vincere In sinistra 4 chiude Su cima In destra 4 chiude 3 Casa interna Chiude su dossi Cazzo Sinistra 6 chiude 3 Media Non tagliare In destra 2 media Chiude Sinistra 6 Prena Per secca sinistra Avete notato un po' che per spegnere i tergi basta premerlo una sola volta? In destra 4 Negli altri video dovevo premere 3 volte Aveva più velocità Gli tergi avevano più velocità Avevano In destra 5 molto lunga Chiude 4 E sinistra 6 In destra 5 Non avete idea di quanto trema la postazione Porca puttana In sinistra 5 Non ho manco un DD eh Pensate se no In destra 5 chiude In destra 4 corta E curve In sinistra 3 stringe Non tagliare E destra 5 Cazzo il muro Ma dai Vedi? Queste sono le minchiate Che ti propina Sto cazzo di gioco L'aria bio Raga ma dai Non puoi tamponare il palo E l'auto si solleva così Hai idea di quanto pesa una macchina Che ti arriva a quella velocità Il palo Manco lo pensa Ci passa attraverso Cazzo dai Non è realistico Cioè non mi puoi uscire sul mercato Con un gioco dove Colpisci un paletto di merda Che sarà impiantato nel terreno Per soli 10 centimetri E l'auto si solleva in quel modo Raga dai Su Cioè Basta aver fatto Le scuole medie Per capire certe cose eh Cioè un mezzo di mille chili Che poi Pesa anche di più Ma anche solo mille chili Bastano per piegare quel palo Come se fosse Un grissino E cazzo dai Ho usato il riavvio E' pericoloso Perché ma ho rischio di fare peggio Perché non stava andando Neanche così male in realtà Eh vedi In sinistra 4 chiude Su cima In destra 4 chiude 3 Casa interna Chiude su dossi Sinistra 6 chiude 3 Media non tagliare In destra 2 media chiude Eh vabbè Sinistra 6 frena Per secca sinistra Non tagliare 30 Sinistra 3 corta In destra 4 suddosso In sinistra piena corta Su cima In destra 5 molto lunga Chiude 4 In sinistra 6 In destra 5 In sinistra 6 In destra 5 corta 40 In sinistra 5 60 Sinistra 5 chiude In destra 4 corta E curve In sinistra 3 stringe Non tagliare E destra 5 Occhio al muro Ancora In sinistra Apre 30 Vabbè va Vi ho un consiglio per la vita Raga studiate un po' di fisica Studiate Molto importante Eh Ma tanto importante Sennò finite Che sviluppate i giochi In questo modo In sinistra 5 corta Albero interno In destra 5 50 In sinistra 3 lunga Apre 200 Dossi Questa non è sinistra 3 Attenzione Sinistra 5 Frena In destra 3 Corta Molto stretta Taglia In sinistra piena In destra 3 Occhio qua C'è sulle rocce Non c'è margine di errore Stringe pieni In destra 4 In sinistra 1 Media Non tagliare In destra 3 Taglia In sinistra 3 Piena Chiude Dossi In destra 3 Chiude In sinistra 4 Corta Non tagliare In destra 2 Apre No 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 Ok ok In sinistra piena In destra 5 Non tagliare In sinistra 4 Corta In destra 5 Corta In sinistra 1 Non tagliare E tornante destro In sinistra piena Taglia poco In destra 4 E sinistra 3 In destra 4 Corta Niente raga Sento l'auto rallentata Io dopo vado a vedere Nelle impostazioni Perché mi sono anche un po' rotto 3 quarti di minchia Mi sono rotto Ma va va Minchia vanno come dei draghi Questa è la verità E io so scarso Sono arrivati i quinti Con 5 secondi Quindi andiamo a 20 secondi Di distacco totali Eh si eh si 19 vabbè siamo la Niente rally è perso Raga dalla prossima Abbassiamo la difficoltà Perché proprio viene meno Il divertimento È proprio il motivo Per cui secondo me Uno dovrebbe giocare I videogiochi Penso eh Penso Poi magari ti cominciate Eh queste sono le gomme migliori Che ci sono rimaste Non conviene mettere davanti Terra morbida Perché mi sa che dobbiamo fare Di nuovo la 14 km Di la 13 All'inverso Il motore come ha fatto A danneggiarsi così tanto Perché mi vogliono sabotare Ecco come hanno fatto 20 stramaledittissimi Fottutissimi secondi Ce la facciamo Impossibile A meno che i primi 2 Non sbagliano Ma Non credo più a queste cose O forse non ci ho mai creduto Che i primi possano sbagliare Vabbè Usiamo bene il riavvio Uno Si parte 40 destra piena 30 Attenzione Destra 4 corta Su cima In sinistra 4 Apre In destra 3 Taglia In attenzione Frena Sinistra 3 Non tagliare Contropendenza In destra 3 Media In destra 3 Chiude 30 Sinistra 4 Non tagliare 50 Sinistra 4 Su cima In destra 3 Media Chiude Cazzo l'albero In sinistra 5 In destra 4 Primo jolly andato Non di qui Non di qui Ragazzo Se Veramente Se fossi Veramente Dentro quella macchina Ti avrei già malmenato Di botte Te lo giuro Non di qui Mi piace per il culo Cazzo sono un pagliaccio 1 Partenza Alta destra piena 30 Concentrazione Attenzione Destra 4 Corta Su cima In sinistra 4 Apre In destra 3 Taglia In attenzione Frena Sinistra 3 Non tagliare Contropendenza In destra 3 Media In destra 3 Chiude 30 Sinistra 4 Non tagliare 50 Sinistra 4 Su cima In destra 3 Media Chiude Niente raga Sta curva Non sono capace Sinistra 4 E sinistra 5 Media Chiude In destra 4 Corta Frena Intornante sinistro 30 In sinistra 5 Dossi Taglia Poco In destra 4 50 In destra 5 Taglia Poco In sinistra 2 Corta Apre 50 Destra 3 Stringe Apre In destra 4 Corta 30 Destra piena 50 E sinistra piena Muro interno 50 E destra piena Salta Forse Su cima 30 Destra 5 Dossi E sinistra 4 Corta 50 Dossi Su cima E sinistra 3 Lunga Chiude In cima Troppo alta La difficoltà Ragazzi C'è poco da fare La dobbiamo abbassare Di un'attacchetta E abbiamo Quella ideale Troppo Troppo alta Ragazzi Vanno veramente Come dei draghi Vanno Cioè almeno Per le mie abilità Vanno come dei draghi Poi magari c'è chi gioca Al 150 E vince facile Vabbè Ognuno Riconosce i propri limiti Che pareva Sinistra piena E tornante destro 30 E sinistra piena Chiude 2 Cioè Questo è sinistra 2 Questo è sinistra 2 Lì mi ha dato Il verde Mi ha dato Vabbò Sono folle Va pure Non ci voglio credere Niente Rally buttato Niente Da questo momento Si guida Per non finire Ventesimo È finito Tutto perché mi dice Sinistra 2 E l'ha detto giusto Io solo che ho guardato Anche la nota Cioè non è che la sento solo La vedo Ma ha detto Verde mi ha dato Che cazzo era In sinistra 3 Corta In frena Per tornante sinistro E in destra 1 Non tagliare E sinistra 5 Corta E destra 4 Chiude E in sinistra piena Non tagliare E destra 5 Dossi Chiude Stai bene In sinistra 3 Chiude 2 Non tagliare Roccia esterna In destra 3 Corta Non tagliare In sinistra 3 Corta Apre In destra piena Lunga Suggosso E sinistra 3 Chiude In destra 2 Media E sinistra 5 Corta In destra 5 In sinistra 4 Corta Apre E destra 5 In sinistra 3 Corta In destra piena 200 Suddossi Questa è una difficoltà Per quelli che non Non sbagliano Raga Non è roba per noi Con questo rally Ne ho avuta la conferma ufficiale Dalla prossima Abbassiamo Non è per noi Raga Cioè Allora Se tu stai guardando questo video Non sbagli mai Su questa difficoltà Ti puoi divertire Ma Per chi Commette errori Perché è un essere umano E no Non ve la consiglio No scendete Un po' scendete Non tagliare Stringi all'incrocio In sinistra 5 Stringi Stringi 30 Destra 3 Apre E sinistra 4 In destra 5 Stringi 30 Curve In destra 5 50 Sinistra 5 Corta 30 Stai al centro E sinistra 5 Corta Taglia In destra 5 E sinistra 4 Chiude molto Lunga Stringi In destra 6 Su cima In sinistra piena In dosso Frena Per sinistra 4 Dossi In destra 4 Apre In attenzione Frena Per secca destra E destra piena Dossi 100 E sinistra 2 Chiude Media E destra 3 Lunga Apre 40 In sinistra 3 In sinistra 3 Apre In sinistra 4 Su cima Meno male non ci siamo incagliati Vabbè tanto il danno grave già l'abbiamo fatta Abbiamo buttato via tutto In sinistra 5 È impossibile raga Non sbagliare Deve essere veramente Un pro del der rally Cioè per le persone normali come noi È impossibile non sbagliare in un gioco del genere È impossibile raga È impossibile Tornante sinistra 6 Apre In destra piena chiude 5 E sinistra 5 Dossi Non tagliare E destra 3 Lunga Non tagliare Apre 60 Su Cima Destra 5 Chiude in sinistra 4 Freno pesante Per tornante sinistro Non tagliare Tornante sinistro Occhio E destra 5 Chiude corta 30 Sinistra 4 Media chiude 150 Destra 4 Chiude E sinistra 4 Corta Roccia interna Molto lunga In sinistra 6 Lunga Oddio Ma non ci siamo mai passati in mezzo a sto cancello Scusa è la toppa di prima in reverse Sinistra piena In destra 4 Chiude su cima Però troppo concentrato a fare il sabastia al loop della situazione Non me ne sono accorto Eravamo passati da un cancello prima Non me lo ricordo O dall'altro senso Magari il cancello non si vedeva Sinistra 4 Taglia In sinistra 4 Apre salita E destra 5 Lunga Chiude E allarga All'incrocio E destra 4 Corta E attenzione Salta grande In salita Già la Ho la macchina moscia Giusti tratti Non me li ricordo Non me li ricordo Raga In sinistra 4 In media Apre In sinistra 5 In destra 4 E in sinistra 4 Media Chiude 150 Nostra 4 Apre 150 Nostra 5 E stai a destra Su cima 50 Nostra 4 E sinistra 4 100 Vabbè dai Se per lui Questa sinistra 4 In sinistra 5 In sinistra 5 In sinistra 3 Non tagliare Media Non so se le note Le sbaglia di proposito Cioè non Non lo so Onestamente Non conosco il gioco Però quella Non era 4 Raga Sinistra 3 In destra 3 Lunga Beh per forza E per non farci mai Mancare nulla Un bel capovolgimento Come le Abarth In sinistra piena Chiude Dossi Non tagliare 50 In sinistra 4 E destra 4 Stai al centro Su cima E sinistra 4 Chiude 3 In destra 5 Corta E sinistra 6 Chiude 4 Dossi Vedi i soliti Che arrivano sempre primi Non sbagliano mai Cioè quando tu commetti un errore Il distacco aumenta sempre Sempre aumenta E se non sbagli mai Guarda il massimo che puoi fare È che non recuperi Cioè che rimane costante Loro non sbagliano mai Raga Non sbagliano mai Questo è uno dei motivi Per cui ho i tempi Un certo dirt rally 2.0 L'ho quittato Perché non è realistico Che loro non sbagliano Cioè siamo in un rally Non è che siamo su pista Cioè l'errore Lo vuoi commettere In una disciplina come rally Dai signori Cioè ok I fenomeni Però sbagliano anche i fenomeni E poi a dirla tutta In qualsiasi disciplina I migliori ci lasciano sempre la pelle Porca Eva decime E arriviamo sesti nel campionato Con un minuto di distacco Le prime tre posizioni Sono sempre le stesse Sempre loro Niente finiamo giù in terza posizione Con 68 punti E nulla Pazienza Sesta posizione in Italia Nulla ragazzi A parte questo Spero che questo video vi sia piaciuto Fatemi sapere che cosa ne pensate Di questo video Di questa difficoltà Di quello che penso Di questa difficoltà Nel prossimo video La abbassiamo Ritorniamo a A 123 Perché Non Non ha senso raga Cioè loro non sbagliano mai Un vero gioco di rally Un vero gioco di rally Deve farsi Che chiunque Possa commettere errori Perché Non è realistico raga Non è realistico Mi rifiuto di credere Cioè ti può andare bene In una tappa Che magari Minchiavo quello è bravo In una tappa ti fa tutto perfetto Senza sbagliare Però se me lo fa pure In seconda tappa Terza Cioè questo in tutto il campionato Non sbaglia mai Vabbè mi lascerete la vostra opinione Nei commenti Noi ci vediamo al prossimo video Noi ci vediamo al prossimo video Non sbagliare alla prossimo video Grazie a tutti.